Il poeta pensieroso, il poeta pensieroso, il poeta sta pensando qualcosa, non so neanche lui a cosa, non si vede perché sta nel buio della notte. La sticca le prese con la chiocciola, che non riesce a trovare sulla tastiera mia. Li trovate? E vai, vai. Trovata. Su wikipedia c'era la chioccia. Più. E vai.